Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Spirito Santo! Tu sei Signore e dai la vita. Al Battesimo mi fai rinascere alla vita divina. Mi dai la grazia che mi rende Santo e Figlio, del Padre Celeste. Il peccato che con me tu uccide o ferisce. Come una malattia. Questa mia vita divina. Nel Sacramento della Penitenza. Mi risusciti a questa vita o mi risani. Fai risplendere la grazia del Battesimo. Perché la mia salute spirituale, donata o riacquistata sia stabile e piena ho bisogno di te. Medico Divino e Medicina Sicura. Vieni. O Spirito di vita e di santità. O Spirito Santo! Forza dall'alto! Spezza ogni catena del peccato. Taglia alla radice ogni tendenza cattiva. Fammi resistere alle tentazioni. Proteggimi dal maligno. Rendimi immune dal clima corrotto di questo mondo. In cui sono costretto a vivere. Con la tua luce. Fammi vedere sempre la strada giusta da percorrere. Con la tua azione. Fammi crescere e maturare nella perfezione. Educami alla preghiera. Al sacrificio. All'acquisto delle virtù. Alla fedeltà alla mia vocazione. Vieni. O Spirito di vita e di santità. O Spirito Santo! Con la tua presenza. Fa che il mio amore al Padre. E ai fratelli non venga mai meno. Con i tuoi doni e i tuoi carismi. Fa che io dia gloria al Padre. Edifichi la Chiesa. Testimoni la gioia della mia fede dinanzi al mondo. Con la tua potenza. Fa risplendere in me la grazia e la santità del Battesimo. Perché sia sempre degno e preparato per la vita, e la felicità eterna. Vieni. O Spirito di vita e di santità. Grazie. O Spirito Santo. Perché risani la mia anima. Mi dai la salute spirituale. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debituri. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen.